Dal Pala Pirossigeno di Rende, buonasera da Luca Pellegrini e benvenuti a Pirossigeno Cosenza Sandro Abate, seconda giornata del campionato di Serie A di futsal. Si comincia con il primo possesso della Pirossigeno Cosenza, nel quale vestì le maglie di Acqua e Sapone e Feldieboli. Attenzione alla prima chance col palo! Non riesce però a sfondare sulla destra, non c'è fallo secondo l'arbitro. Riparte la Pirossigeno Cosenza, pallone per Bissoni. Lo Cicero. Punta, sposta, calcia! Solita sterzata, Everton, 2 volte. Sarà calcio d'angolo. Funziona la pressione della Pirossigeno Cosenza, lotta ancora Pedrigno, Trentin, flipper e alla fine la sblocca la squadra di casa con Everton. Forse però è autogol di Loconte sul rimpallo contro il palo. In ogni caso quello che conta per la Pirossigeno Cosenza di Paniccia è che l'ha sbloccata. Rivediamo tutto. Lotta Pedrigno, Trentin, Victor Mello, Everton, ed è a tutti gli effetti autogol di Loconte. Sfortunatissimo il portiere della Sandro Abate, c'è da dire che era già stato graziato dal palo. Prova il pallone tra le linee, rischia la Sandro Abate che la perde. Bissoni, Loconte. Può distendersi la Sandro Abate, fallo tattico. Suaso, scarico, destro, Murato. Lob per Victor Mello. Che parata di Parisi. Si era coordinato in modo eccezionale il numero 8 della Sandro Abate. Suaso, puntata dentro! Prea non ha avuto un pallone giocabile fino a questo momento, ma in area di rigore non sbaglia mai. 1-1. Avanza, invitato al tiro, non se lo lascia ripetere 2 volte. Gli rimane un po' il colpo in canna, ci prova Loconte. Marceligno si gira, risponde presente Loconte. Conclusione, traversa piena di Marceligno. Calcio d'angolo fuori per Lo Cicero. Loconte si salva con l'aiuto della traversa ed è il quarto legno colpito dalla Pirossigeno. Prea di prima, Mello nell'angolo per Suaso. Poi Salas si mette in proprio, la perde e allora ripartenza per la Pirossigeno. Trentin, tocco sotto, non trova né il compagno né la porta. Poi Bissoni fa un numero da circo. Parisi non può far altro che andare lungo, non controlla Bissoni e arriva la sirena al Pala Pirossigeno di Rende. Il primo tempo si chiude sul punteggio di 1-1 e si ricomincia. Bentornati al Pala Pirossigeno di Rende, secondo tempo della sfida tra Pirossigeno Cosenza e Sandro Abate, prima frazione che si è conclusa sul punteggio di 1-1, autogol di Loconte e rete di Prea. Valolo Suaso, paratissima di Parisi, allarga sulla sinistra e poi torna in possesso del pallone. Everton chiude il triangolo con Trentin che si divora l'1-1. Loconte con le mani, anticipato Prea, 3 contro 3 a disposizione della Pirossigeno che non riesce ad andare alla conclusione e adesso c'è un 2 contro 0 per Sandro Abate che perdona la Pirossigeno. Tocco sbagliato di Dimas.
Sempre 1-1 tra Pirossigeno Cosenza e Sandro Abate. Marcelinho, doppio passo, finta e controfinta. Marcelinho, Lo Conte risponde presente. Lob sul secondo palo. Lo Conte smanaccia ancora. Un po' più tranquillo invece Paniccia. Galletto per Salas. All'improvviso una chance per Sandro Abate. Solito movimento in orizzontale. Fantesele sul secondo. Trentin non riesce a correggere in porta e poi Everton. E adesso forse si spalanca uno spazio per Sandro Abate con Dimas. Suolata e punta di Dimas. La ribaltata Sandro Abate con la specialità della casa. Il portiere di movimento, sfruttano la superiorità numerica gli uomini di Basile. E poi ci pensa Dimas. 2-1. Gran gol di Dimas, prima suolata, seconda punta, lascia immobile Parisi. Il futsal in un'istantanea. Bissoni. Marcelinho per Trentin. Va Dimas, lo aspettava lì Parisi. Anticipato Salas che poi va a riconquistare il pallone. Dimas, sponda per Suaso. 3-1 della Sandro Abate che prova a scappar via. Marcelinho muove il pallone per Bissoni. Finta la conclusione, poi trova in area di rigore Trentin. Marcelinho è riuscito in qualche modo a non buttarla dentro. Everton sul palo. Marcelinho, Bissoni sbaglia. Salas. 4-1 della Sandro Abate con estrema precisione, non con tanta potenza, ma basta e avanza. Salas. 4-1. Poi contatto in area di rigore e calcio di rigore per la Pirossigeno Cosenza. Va Trentin, sceglie il lato giusto Lo Conte, ma non può pararla. 4-2, c'è ancora partita al Pala Pirossigeno. Dimas, salta Bissoni, porta vuota. Dimas, salvataggio di Fantesele. Suaso per Dimas, come attaccato il primo palo. Dimas, doppietta del 77. 5-2, ancora una volta le palle inattive. Servito adesso Marcelinho dentro per il mancino di Bissoni. 5-3, non è ancora finita rete. Fantesele, Everton, non gli concedono il mancino. Trentin, Marcelinho, 5-4. Stavolta il palo è benevolo per la Pirossigeno Cosenza. Un bacino a legno, sfera in porta. -1. Non finisce mai questa partita. Con il piede meno nobile Marcelinho trova comunque il varco giusto. Bissoni porta avanti, scarica, conclusione che termina sul fondo e arriva la sirena al Pala Pirossigeno al termine di una gara da montagne russe in cui è successo tutto e il contrario di tutto. La Sandro Abate si impone per 5-4